Ben ritrovati con le previsioni meteo per il Friuli Venezia Giulia di sabato 23 marzo. Su tutta la legione cielo sereno, sulla costa e sulle zone orientali soffrirà borino al mattino e le temperature massime saranno in ulteriore aumento in pianura. Le temperature. Sulla costa 9-11 gradi di minima, 15-18 gradi di massima. In pianura 3-6 gradi di minima, 20-22 gradi di massima. A 1000 metri 9 gradi e a 2000 metri 6 gradi. Una arrivederci a tutti e alle previsioni meteo di domani.